un trio per archi melodicamente su una distesa di limoneti, attraversano i grandi margini bianchi della poesia, ogni cosa è oggetto e attraverso la sensazione che esso disvela diviene sentimento. Per quanto tempo ancora si dovrà piangere, urlare, agitarsi, prima che le immagini dei petali dell'amore diventino libertà. Il grande incendio nell'impero quotidiano a pendolo lascia intere generazioni come dipinte di Goya, guerre cinetiche mentre i grandi diademi crollano come cardi nella tempesta. In un'Europa fredda nel balenare di una lampadina di un qualunque mattatoio all'alba. Il giunco non abbandona l'abbraccio come se gli fosse proibito dalla terra, paradiso enorme, terreno di liberazione. Gesù, ti stringo nel mentre ti vedo piangendo e lungo piste nomadi vai verso una via armonica che pratica carezze con il respiro delle strade di foglie per non avere mai il tuo morire tra queste mie braccia. Prendo l'impronta della vita e della morte. Aurora si genera tra la filigrana del mattino, Segovia seduce l'ultima sirena mentre gli orologi mentono un tempo elettrico. Siriana nei cammini su sandali desertici, Istanbul nelle bottiglie dei pesci infernali. Gli steli cingono dita saline su anelli familiari nelle ragazze europee e febiche, la luna sposa il sole aritmetico, i tuoi capelli grano avvolti nella divinità di piazza Taksim. Il respiro delle rose della terra nelle sanguinose guerre vibrano nei monumenti inerti d'antiquario e sempre la visione dei giovani è sopra campi di stelle. I pugni all'alba con la senatura che i poeti eleggono, l'immenso cielo politico converge in veste angeliche dalla quale tutte le ombre si ersero nella chiaroveggenza dell'iris. Nella ventatura antiquata della serra il moto dei polpastrelli che carezzano la pianta, quei movimenti parlano un lungo silenzio, l'ala sovraesposta dei bambini indaco, empatia, creatività, forza di volontà, empatia, creatività, forza di volontà, empatia, creatività, forza di volontà. È l'infinito che divento, i miei desideri sono tutti nati dai sogni, mentre la figlia della mattina suona una fisarmonica dorata, Satin, il suo compagno, segue il raso del giovane collo, gli occhi a tutte le ore su un sole che freme incendi, le passeggiate dei fiori, regina immagine, principe di libertà, vivere per vederti negli occhi e vita, ho soltanto voglia di amarti.